Potrei dirvi benvenuti, ma la verità è che non siete pronti. Oggi nasce ufficialmente la primissima puntata del TPC News, la serie che nessuno aveva chiesto ma che il mondo del diecast aveva disperatamente bisogno. Novembre 2025 non è stato un mese normale, oltre 400 modelli registrati. Sembra un attacco coordinato su scala globale. Faremo un viaggio intercontinentale, attraversando confini, fusi orari e i limiti delle nostre carte di credito. Allacciate le cinture, regolate gli specchietti e non perdiamo tempo, si parte! Cronaca internazionale, breaking news da Manila. Furti di cuore multipli durante l'Expo delle Filippine. Centinaia di collezionisti sono svenuti davanti a un certo skyline nero perlato. Testimoni parlano di shock estetico permanente. La polizia indaga su un certo Glenn. Mini GT ha deciso di iniziare la guerra nucleare del diecast. Entriamo nel bunker segreto di Glenn e dei suoi scagnozzi. Pare abbiano passato l'ultimo mese a pianificare un attacco coordinato alle nostre finanze. Non hanno rilasciato qualche modello, hanno svuotato l'armeria. Iniziamo con le release. Queste sono le auto che stanno facendo impazzire i collezionisti proprio in questi giorni. Nissan Skyline GT-R R34 V-Spec. Ecco la colpevole, l'esclusiva per l'Expo delle Filippine. La vernice è una Black Pearl cangiante, abbinato a dei cerchi TE37 in bronzo scuro anodizzato. Limitato a 2500 pezzi, un'icona istantanea. Nissan S15 Silvia Super Silhouette. Vogliamo in Giappone per l'anniversario dello store di Osaka. Sembra la classica livrea atlete bianca, ma la ciliegina è nei dettagli. Guardate le scarpe, sono oro cromato. Porsche 911 GT3 RS. Mini GT conquista la Germania. Per l'Essen Motor Show ecco la GT3 RS in bicolore. Nero profondo con accenti arancio lava, toalettone e cerchi. BMW M3 Kaido Touring, sempre da Essen, la M3 Touring di Kaido House, vestita letteralmente con il tricolore della bandiera tedesca, nero, rosso e oro, che attraversano tutta la fiancata. Ma il vero dolore inizia adesso. Passiamo ai preordini del 2026. Queste sono le auto che dovete bloccare ora se le volete avere l'anno prossimo. Chevrolet Corvette ZR1. La nuova ZR1 in Accelerate Yellow. Un giallo evidenziatore che serve a due cose: farsi vedere dallo spazio o bruciarvi la retina. Bentley Bator, un tocco di classe inglese. Vernice Scarab Green, un verde scarabeo profondo e metallizzato. BMW M5 G90, la nuova berlina tedesca in Alpine White, bianco clinico chirurgico, con cerchi neri a contrasto. Volkswagen ID Buzz, il furgone elettrico ma sotto steroidi, turnizzato con livrea Kaido House e BBS. Nissan Skyline R34 CRS, vernice Dark Metal Grey, elanismo definitiva, sobria, scura e letale. Nissan S15 Fausto Drift, la numero 555 del drifter Fausto, base bianca coperta di una tempesta di sponsor e il logo Mini GT blu gigante sulla portiera. Lotus Spirit Turbo 007, color rame Copperfire metallizzato. E sì, guardate bene il tetto, ha gli sci montati. Aston Martin DB10, l'auto di James Bond in Spectre, argento Spectre Silver, liquida, pulita, senza gadget visibili, pura linea. BMW M5 Touring G90 New Tooling Alert. È arrivata la Super Wagon vernice Brooklyn Grey, un grigio cemento metallizzato modernissimo.
Nissan Z Veilside. Fan di Tokyo Drift, alzatevi! È quella di Han in Fast X, vernice Serian blu e body kit largo. Corvette Z06 GT3R, pronta pista, livrea gialla e nera Brett Miller, ufficiale per la 24 ore di Daytona. McLaren MCL38 Formula 1, la monoposto di Lando Norris con livrea speciale tricolore usata nel Gran Premio di Monaco. Ford Mustang del 64 Convertible, un classico intramontabile verde Highland green pastello con interni scuri e capote abbassata. E questo era solo l'inizio. Se pensate che il vostro portafoglio sia al sicuro, aspettate di vedere cosa ha combinato Junimai nel suo garage. Cronaca Tokyo, distretto di Setagaya. Una denuncia anonima segnala rumori sospetti provenienti da un garage. Sembra che stiano allargando una macchina che era già larga. La polizia arriva sul posto e scopre Junimai con un metro in mano che sorride. Il distretto è stato transennato per eccesso di passaruota. Avete capito dove siamo? Questo è il garage più pericoloso al mondo. Da Kaido House la regola è semplice. Se un'auto passa comodamente dalla porta del garage, significa che non è abbastanza larga. Partiamo con le bombe che sono state sganciate ora. Chevy Silverado Dually Hot Rod, esclusiva per l'evento in Giappone. Guardatelo, è totalmente cromato. Non vernice argento, ma cromo a specchio su un bestione. Se lo mettete al sole rischiate di incendiare la mensola. BMW M3 Kaido Touring Champ Gold, ultim'ora per il party finale al garage di Los Angeles. Jun ha creato questa M3 laccata in oro vero e cofano nero opaco a contrasto, completo di ruote BBS autorizzate ufficialmente e dettagli pazzeschi. Toyota AE86 BLK LTT. Il drop online a sorpresa. Vernice High Gloss Black, nero lucidissimo con dettagli e cerchi oro, elegante, notturna, letale. E poi il concorso, 3 auto chase messe in paglio introvabili: la Datsun 510 Pro Street in arancione pastello, la Skyline R34 Grasshopper bianca e verde omaggio a Tamiya e la Skyline 2000 GTR versione 2 in metallo nudo spazzolato. Ma non finisce qui, ecco cosa bisogna prenotare per il 2026. Preparatevi a colori che non esistono in natura. Nissan Skyline C210 Kaido Star versione 1, la nuova fusione, vernice viola purple scuro metallizzato, stile Bosozoku puro, allettoni che toccano terra e scarichi che puntano al cielo. Nissan Skyline GTR R34 versione 4, attenzione agli occhi, vernice giallo fluorescente Nismo, è talmente accesa che sembra retroilluminata. Con questa non vi nascondete, certo. BMW M3 Kaido Works versione 2, si torna alle origini con un verde Kaido classico, pulito con le grafiche racing sulle fiancate larghe. Toyota AE86 Touge versione 1, una nuova variante per la Trueno, carrozzeria viola metallizzato con cofano in carbonio nero opaco, pronta per il passo di montagna, cromo, oro, neon. Kaido House non conosce la parola sobrietà, ma se pensate che queste siano rivoluzioni, aspettate di vedere cosa sta succedendo a Hong Kong. Qualcuno ha preso un martello e ha spaccato tutti i vecchi stampi per rincominciare da zero. Cronaca Hong Kong, distretto industriale. Panico tra gli operai. I vertici di Pop Race sono stati visti distruggere i propri vecchi stampi con delle mazze da demolizione. Testimoni riferiscono che urlavano: "Non basta, vogliamo più dettagli". Gli esperti confermano: è iniziata la rivoluzione tecnica. Avete capito bene, Pop Race non si limita a cambiare colore. Pop Race si è svegliata e ha scelto la violenza ingegneristica. Hanno deciso di rifare tutto da zero. Nuovi stampi, cofani che si aprono e motori a vista. Ecco come vogliono ridefinire lo standard nel 2026. Iniziamo con le esclusive sparse nel mondo. Se avete amici all'estero, chiamateli ora. Honda NSX GT3 Evo 22, esclusiva per l'evento ACE 2025 in Brasile. Vernice argento liquido con grafiche nere, pulita, veloce, introvabile, limitata a 480 pezzi. RVB 997, sempre dal Brasile, un Porsche RVB in blu solido, niente grafiche, solo passaruota larghi e colore puro, limitata a 480 pezzi. Pandem GR Yaris,
Yaris, esclusiva per la Cina, livrea Eva Racing. Un mix folle di viola e verde neon, ispirato all'anime Evangelion. Top Secret, Supra GT 300 e Pandem Civic EG6, versione 1.5. Anteprima per il Tokyo Auto Saloon di Hong Kong. Livree racing specifiche per l'evento. Ma qui si fa la storia. I new tooling, auto rifatte da zero. RVP AE86, vernice oro opaco setosa. Ma la magia è davanti. Il cofano si apre e sotto c'è un motore 4A GE, dettagliato fino ai cavi delle candele. Lamborghini Centenario non è verniciata nera, è in carbonio rosso a vista. La trama della fibra è stampata su tutta la carrozzeria, con le minigonne rosse che tagliano l'aria. Cattiveria pura. Singer DLS Turbo, il Resmond Porsche definitivo. Vernice metallic blu con cerchi oro in stile PBS e passaruota posteriori che sembrano sculture. Lamborghini Countach LP 804, la nuova Countach ibrida. Colore di lancio arancia Atlas, perlato, vibrante, perfetto. E poi Pop Race ha scelto di spegnere le luci. La serie Dark Chrome. Hanno preso 4 modelli iconici e li hanno immersi in un bagno di cromo nero. 992 Stinger GTR, Golf GTI MK2, Pandem Civic EG6, Mazda RX-7, FC3S, Reame Mia. Sembrano fatte di mercurio liquido, riflettono tutto ma in modo scuro. E per chiudere, un assaggio della primavera del 2026. Nissan Laurel C130. La classica Buttakezzu in verde drift. Mazda RX-7 Reame Mia, verde classico, cofano motore aperto. Lamborghini Huracan STO, vernice verde turbine opaco, militare e veloce. Pandem S13, livrea bicolore bianco e viola. Pop Race sta alzando l'asticella a livelli pericolosi. Ma se pensate che questa lista sia lunga, preparatevi psicologicamente. Il prossimo produttore ha deciso di pubblicare l'elenco telefonico di Hong Kong. Cronaca Macao, circuito d'Aguia. Le autorità locali confermano che ai cancelli del Gran Premio è stato fermato un uomo che trascinava un catalogo di 130 pagine. Testimoni riferiscono che perdeva modellini GT3 dalle tasche mentre urlava "Non ho ancora finito". Fonti interne confermano era un dipendente Tarmac Works. Più veloce, più veloce! Maledizione, sono dappertutto! Avete presente quando andate al ristorante e il menù è un libro? Ecco, Tarmac Works è così. Hanno presentato il calendario fino a primavera 2026. È una maratona, non uno sprint. Prendete appunti perché qui c'è di tutto, dai cartoni animati alle leggende del rally. Iniziamo con quello che sta uscendo ora tra Natale e il Gran Premio di Monaco. Pandem Toyota GR Yaris Toy Story. La notizia bomba, la prima collaborazione Disney ufficiale. Livrea per il 30° anniversario della Disney. Audi R8 LMS Cinnamoroll. Dall'altra parte dello spettro la dolcezza, bianca e azzurra pastello, con il cagnolino Sanrio che vi saluta dalla portiera. Kawaii e veloce. Mercedes AMG GT3, la vincitrice della Coppa del Mondo GT, in una livrea che profuma di vittoria. Mercedes AMG GT4, la sorella minore livrea racing aggressiva e pulita. Toyota GR86, livrea sponsorizzata Ixo limitata a 504 pezzi. Porsche RVP 993, esclusiva per il salone di Manila. Vernice matte pink, un rosa opaco confetto che sulle linee larghe della RVP sta divinamente. Limitata a 2784 pezzi. Porsche 917 Kaido House, esclusiva ACE 2025 Brasile. Livrea Gulf Chrome, l'arancione e l'azzurro sono specchiati. Mitsubishi Fuso, il camion di Natale definitivo. Rosso Coca-Cola con Babbo Natale stampato sul rimorchio. E poi, aprile 2026, Tarmac collabora con l'artista Joshua Vines per una serie incredibile. Porsche RVB 993, Toyota Supra A80, Nissan Silvia S14. Sono tutte in stile manga sketch.
base bianca opaca, con ogni linea della carrozzeria ripassata a pennarello nero. Sembrano disegni 2D che hanno preso vita, arte pura, ma non è finita. Ecco il resto dell'arsenale della primavera del 2026. Toyota Aristo Vertex, rossa Solid Red. Se siete fortunati, la Chase è rosso cromo, berlina VIP Style. Koenigsegg One 1, la mega car svedese in argento metallizzato, con fibra di carbonio a vista e accenti arancioni. Mercedes Formula 1 W14, la monoposto del Gran Premio d'Italia, nero, carbonio opaco con il numero verde Petronas. Porsche 911 RSR 3.0, un tuffo nel passato, livrea Gello Racing Team della 24 ore di Le Mans del 75. Honda Civic FK8 livrea Aventon, giallo canarino e nero che spacca lo schermo. Porsche 911 GT3R, giallo brillante con i famosi occhi Moon Eyes neri sulle portiere. Un classico istantaneo. Mitsubishi Lancer Evo 6 DME, livrea sponsorizzata Puma nero e bianco racing. Lancia Delta HF integrale, la regina del rally, livrea Marlboro del Rally Morgut 1993, bianca e rossa fluorescente. RVB 930 Southern Cross, un altro rosa ma diverso, light pink, pallido e delicato. Ferrari F40 GTE, rosso corsa lucido, allettone nero regolabile, la perfezione italiana. E questo era solamente l'antipasto. Abbiamo coperto i 4 giganti dell'Asia, ma il vero caos inizia ora. Adesso tocca a voi a fare i giudici. In questo primo round di guerra asiatica, chi ha vinto il titolo di distruttore di portafogli? Scatenatevi nei commenti. Domani entreremo nel sottosopra, parleremo di brand sconosciuti che fanno cose illegali, motori che si smontano, camion di Dragon Ball, resina che costa come l'oro e la precisione maniacale di Tomica e Kyosho. Ci vediamo nel sottosopra!